L'Italia L'Italia Colleges L'Italia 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 Amen It's happening right now My name is Jamon Boga We embrace peace We embrace harmony We embrace love This is a moment for us To let the world know That we are tired of bloodshadows Of a Nigerian diaspora e siamo freddi di killarci immagini us, no tipo di respeto la gente ha fatto che la gente ha fatto i said, i said no in Europa e in più i said no a racismo i said no a blockchain we embrace love, peaceful minded sign out, thank you non c'è problema però adesso tutti questi giovani che arrivano troppo casino quali giovani? di mio paesano nigeriano hai capito? adesso noi stiamo facendo questo per dire a tutti noi non voglio niente problema sempre sanguene quando uno apre un lavoro come un negozio un bar, loro vengono vengono a mangiare poi loro fare casino non vogliamo più non vogliamo più noi stai dicendo basta questo casino sempre casino troppo noi quando loro venire nel nostro bar vengono a mangiare vengono a bere loro fanno casino arrivano vigili loro chiusino il nostro negozio non va bene così noi stai dicendo basta loro basta questo casino basta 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 i loro paesani ma propri creano troppi casino e disagi nei loro locali quindi i vigili poi arrivano e li fanno chiudere loro sono regolari loro sono regolari qui a Torino e per colpa di questi profughi sono dispensi a subire appunto delle chiusure dei locali quindi delle perdite sono commercianti anche loro quindi perfetto poi in alcune zone proprio non ci puoi passare per alcuni di loro quando tutto il mondo il paese voglio dire loro vengono qua vengono per lavorare vengono per farsi il futuro ed è giusto che dargli l'opportunità di farlo è giusto che avevano l'opportunità di farlo italiani bravo italiani bravo ma quando gli è entrato questo paese loro sempre bravo con noi pagano le tasse in Italia hanno tutti i diritti di stare qua e in pace con gli italiani assolutamente giusto? sì è giusto il nostro corso è giusto con gli italiani che si le